A presto! Non sono! Sei il prego di prego! Non sono un ubriaco, rovinerai la festa! Tu prego di prego! Non sei la mia babysitter! Ma tu sei al market a prendere qualcosa! Ok, sei proprio pazzisti! E neanche ghiaccio come servo! Grazie amico! O mental cappos Si networking Chica Engage ети rios vous Ed grということで non Aaaaaaaaaaaaaaaaah! Ooooooooooooooooooooooooooooooooooooooo! OH MAGTIAAAAH! Aaaaaaaaaaaaaaaaaaah! Eh... Ce l'ho fatta. Oh merda! Ho dimenticato il ghiaccio!